Vado al nord, sono andato ad est Comunque battute squallide, dobbiamo stare attenti a dirlo Eh sì, non dite come watch No, mi era venuta in mente una dove abbiamo detto Cioè sto vicino all'acqua, c'è tanta oliveto e rocchetta Adesso solo per questo vengono le persone a mettermi dislike Ah, me ne fote le dislike Ecco che cosa ne manca E' il big one Dai vieni mucca Non vedo l'ora Io non vedo l'ora di vedere La visuale di Anthony quando caricherà il video E lui vedrà la mia Madonna, già una caverna Ma che fortuna Che fortuna, che fortuna No, no, vabbè, molto più di rubare la caverna Sì, vabbè, l'ho trovata a caso scavando per terra Madonna, io sono moreno di fame, è serio Idem Cioè io ho la carne, ma marcia No, marcia, aspetta, carne chiuda E niente Voglio rifare un'altra cosa C'è stato un piccolo leggero lag A me c'è A me invece continua a stare il lag Non la finirà mai Perché ovviamente registrando Ah, il video comunque non sarà solo una puntata Sarà divisa in più parti Quindi vedrete tipo da una parte a me 5 minuti A lui 7, a lui 10 Dipende Dipende dal nostro tempo che abbiamo Esatto Perché sappiamo Andrambi che non è assai il tempo che abbiamo L'uno con l'altro Ma quanto sono deficiente, no? Proprio assai No, tu devi vedere la stronzata che ho fatto Ho trovato il carbone Allora ragazzi Ho trovato già il carbone Se guardate dalla minimappa io sono al puntino verde Invece il nostro, il caro Anthony, è bianco Vedi quello che ruota verso destra Che fa il giro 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 Tu ruoti in verso anti-orario Ecco sì, non distruggerò mai questo blocco Allora Non è una caverna bella Però abbiamo trovato del carbone E ci da... Madonna Come perdo già il cuore Bravo, cosa si fa? Eh, ma a me manca il cibo Mancano gli animali Ok No, no ragazzi Ho trovato una cosa bella Madonna, Christian Madonna, Popo Eh, che è successo? Ho trovato qualcosa di epico No, vabbè Non mi dili diamanti che vengo lì Sì, vabbè Mo vuoi assai, no, no Tranquillo, ancora no Però manca poco, lo trovo Allora Eh, non devo farmi di nuovo il piccone, ma Vedi come Vado a picconare la sabbia Eh, ma mancano gli animali Dove stanno gli animali? Eh, sono inferi Che ti devo dire? Eh, te scommetto che stanno gli animali a catena? Forse sì o forse no Ecco Eh Allora Eh, mi faccio giusto qualche torcia Vado Ciao, lei sono nei guai Dove ripararmi Madonna, non l'ho visto, non l'ho visto Scusami, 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 scusami Ecco Sto andando già nei guai Madonna Perché devo essere così Perché ho piazzato un po' di pegno Madonna, vedi come mi viene dietro Attenzione, si è bugata la luce Madonna che fico No, ragazzi Sto trovando i migliori bug, eh Sappilo Allora voglio tanti like per questi bug C'è, solo Solo per i bug Allora, intanto un creeper mi esploso vicino, eh Nient'altro devo scappare perché sono FIFA Ah, io proevoluscio Ho tolto del carbone Nel mezzo della notte Nel mezzo del cammino di nostra vita mi ritrovai in una caverna oscura Oh, attenzione, Anthony Tanti like, ragazzi, tanti like Oddio, oddio Allora Niente Sta al buio Senza Senza cibo Andando io con un deficiente mi vado a riparare dentro una caverna con un creeper dentro Madonna mia, sono curioso della schermata di Anthony